Vi do il benvenuto, vi ringrazio di essere qui insieme a noi stasera per questo importante progetto intitolato Emigrants Davos. Il progetto è stato finanziato dalla Regione Friuli Venezia Giulia e dal Consiglio regionale, a cui va il nostro sentito ringraziamento. Ed è anche stato organizzato con la collaborazione e il contributo dell'Associazione e Fasce Pordenonesi nel Mondo, di cui ringrazio prima di tutto il Presidente Gino Gregoris, che è qui con noi. Grazie Presidente anche per la sua partecipazione di stasera. Ringrazio la Vicepresidente Luisa Forte, la segretaria Paola Raengo per il supporto nell'organizzazione dell'evento. E nomino qui l'intervento anche di Davide Pettarini, che grazie al contributo di EFASCE ci offre la videoconferenza con i nostri emigranti. Quindi grazie infinite al contributo dell'Associazione EFASCE di Pordenone. Un caloroso benvenuto al professor Ermacoran, che ci accompagnerà in un viaggio tra folklore e credenze popolari friulane. Il progetto di oggi vede noi chievolani coinvolti emotivamente, poiché in particolare nel periodo del dopoguerra l'emigrazione è stato un fenomeno che ha coinvolto molti dei nostri compaesani, che hanno lasciato la loro casa e la nostra bellissima valle per andare alla ricerca di una vita migliore per loro, per le loro famiglie, lasciando qui un pezzettino di cuore. Gli emigranti di Chievolis si possono distinguere in 3 categorie. Chi se n'è andato senza più tornare, chi dopo tanti anni è rientrato, chi da qui prende spunto il nostro titolo del progetto Emigrants Davos. È partito, ma coglie ogni occasione utile per seguire il richiamo delle radici e rientrare in valle anche solo per il breve periodo delle vacanze estive. La maggior parte dei chievolani che sono andati via all'estero erano famosi per la loro abilità come segantini, in particolare in quella che possiamo definire arte di sliperars. Sliperars era colui che lavorava il legno per realizzare le traversine che servivano nella costruzione delle reti ferroviarie. E lascio dopo a Maria Grazia che nel suo libro ha raccontato e ha fatto ricerche su questo argomento. Volevo ricordare, non so se la figlia, doveva essere presente anche la figlia Danila, l'ultimo dei nostri sliperars, Pietro Mongiat, e che è mancato l'anno scorso e che è proprio l'ultimo, come ho detto, l'ultimo dei sliperars. Ed è rientrato qui a Chievolis quando è andato in pensione, perché lui voleva tornare, diceva, a casa perché Chievolis è casa. Un ricordo che mi viene in mente è quello di Gianni Colledani, che anche lui ha fatto un libro in memoria proprio dei nostri compaesani sliperars. Antonino Feroli ha dedicato una mostra che appunto riporta l'arte di questo mestiere. E concludo ringraziando tutte le persone coinvolte nell'organizzazione del progetto. Un sentito grazie anche all'Associazione Gli Amici di Tamarat, nella persona di Don Aldo, per il supporto e la costante collaborazione con la società operaia e ai sindaci dei comuni della nostra valle, Patrizia Del Zotto per Tramonti di Sopra, Giampaolo Bidoli per Tramonti di Sotto, che chiamo qui per un saluto. Facciamo un saluto collettivo da parte di entrambe le amministrazioni comunali della Val Tramontina.
Grazie di essere qui oggi così numerosi per questa giornata che parla di radici, parla di attaccamento a una terra, parla di cuore, perché chiunque è emigrato dalle nostre terre, ma da qualunque terra dove è nato, le radici, il cuore restano sempre qui dove è nato, nonostante che magari le persone sono andate lontano, magari non sono più ritornate, sono ritornate soltanto una volta nella vita. Quindi oggi è una giornata di ricordi e di ricordi e di avvicinamento a queste persone che fra un po' vedremo, per ricordargli che le radici e il cuore sono qui. Magari è gente che non è, saranno magari persone che non sono neanche mai state qui a Chievoli, in Val Tramontina, però rimane sempre l'attaccamento. Il lavoro degli emigranti è stato importante nel mondo, hanno lasciato il segno e noi dobbiamo essere orgogliosi e onorati di queste presenze in giro per il mondo. Quindi a nome delle amministrazioni ringraziamo il lavoro fatto negli anni passati, nei secoli passati, ma anche oggi, perché anche oggi la gente va a lavorare altrove e noi insomma siamo qui per ricordarli, per ricordargli soprattutto che la porta è sempre aperta, la porta di casa è sempre aperta, siamo sempre qui in questo piccolo borgo, come diceva la Resi, ad aspettare il ritorno, ma anche ad accogliere i ricordi di queste persone. È anche l'occasione per ringraziare tutti quelli che hanno collaborato a questa giornata, ai presepi fatti che ricordano appunto l'emigrazione. Ci sono valigie, ci sono varie cose che ricordano il viaggio di persone che insomma sono andate verso la ricerca del lavoro e insomma dove hanno vissuto la loro vita. Quindi grazie di cuore a chi ha organizzato questa giornata, perché il ricordo è importante ed è anche l'occasione in questo momento qui per farvi gli auguri di buone feste, per un anno felice, un anno di tante soddisfazioni, di gioia, di salute, di felicità, insomma, dove ognuno può realizzare i propri sogni. E solo un minuto vi rubo ancora, voglio ricordarvi che in entrata avete visto, c'è il banco di Emergency. Emergency ha accompagnato tutte le iniziative del periodo natalizio che abbiamo fatto a Tramonti di Sopra. Io l'ho voluta perché è importante che viviamo il nostro tempo attuale e noi siamo qui, siamo sereni, siamo in pace, però ci sono altre persone che non vivono la nostra stessa situazione. Quindi avvicinatevi, leggete i dépliant, imparate a conoscere questa associazione che tanto fa non solo per le persone nel mondo, ma anche per le persone che sono qui in Italia, che non hanno la possibilità di curarsi, di essere assistiti. Grazie di cuore a tutti quanti e buon ascolto, buon viaggio verso i nostri emigranti e buone feste a tutti quanti. Io non rubo assolutamente altro tempo, perché condivido assolutamente le parole che ha detto Patrizia e quindi estendo gli auguri a tutti quanti voi e alle vostre famiglie di buone feste, di una buona serata, insomma, assieme ai nostri emigranti che ci hanno dato tanto e ci possono dare ancora molto. Ecco, tutto qua, basta. Tanti auguri. E adesso do la parola a Maria Grazia che, come ho detto prima, con le sue ricerche racconta un po' dell'emigrazione. Grazie. Anzi, Maria Grazia. Buon dia.
Buongiorno a tutti, anzi, buonasera e benvenuti. Grazie Onis per essere arrivati qui. Prima di tutto una premessa, non sono abituata a parlare in pubblico, perciò per favore scusatemi se faccio delle gaffe, se dimentico qualcosa o se ripeto qualcosa. Poi devo farlo anche in fretta perché i tempi qua sono ridotti e allora scusatemi anche se a volte leggo per non perdere tempo e non distrarmi in altre cose. Parlare in generale di emigrazione è un discorso lungo, difficile e complesso per il quale non mi sento competente. Ritengo però mio dovere ricordare e riconoscere che se siamo arrivati dove siamo oggi lo dobbiamo ai sacrifici, alla solitudine, alla lontananza sofferta in passato dai nostri emigranti e anche dalle loro donne, bambini e vecchi rimasti a casa soli ad aspettarli. Così io non parlerò di emigrazione, ma vi racconterò alcune storie di emigranti che ho raccolto in tanti anni di ricerche in Val Silisia. Storie che mi hanno appassionato tanto da coinvolgermi in diverse iniziative, come ad esempio la Reunion of Families del 2012, organizzata assieme a Harley Cassan e a Camillo Cartelli, oppure lunghi e numerosi contatti via mail che ho avuto con moltissimi emigranti della nostra zona in America o in altre zone lontane, oppure anche con quello che io chiamo a volte ritornano, cioè l'accoglienza di discendenti di coloro che molti anni fa hanno dovuto lasciare questa terra e i loro discendenti, pronipoti o nipoti, sono ritornati e mi hanno incontrato e io li ho accolti. Ecco, parlerò di questi. Libars discugni là è un verso di un poeta carnico, è un verso molto significativo. Liberi di dover andare. Emigrare era un dolore, ma era anche una risorsa. Era un male necessario per poter sopravvivere lontano da questa terra troppo avara che non riusciva a nutrire tutti i suoi figli. Devo ricordare, ma è già stato fatto anche dalla Resi, che in passato molti, proprio in questa valle, in Val Tramontina, hanno raccolto delle interviste, delle storie sull'emigrazione, libri patrocinati dal Comune di Tramonti o da altri. Poi sull'emigrazione per eccellenza, quella dei Segantini, ne ha già detto la Resi, hanno scritto in molti. Io ricordo lo Zanini del 1937, non perché l'abbia conosciuto direttamente, non son così vecchia, sono vecchia ma non così tanto. Poi Don Narciso anche ha riportato questo e ultimamente Gianni Colledani, come nominava la Resi. Gli slipperans, da noi dicono slipperans, anche se il titolo era Slipperars del libro. Comunque i nostri slipperans erano ricercati e richiesti in tutta Europa per la loro bravura e abilità nello sfruttare al meglio il tronco, ricavando molte più traversine delle altre maestranze. Questo un po' anche dovuto alla dote di questa valle, all'economia dei nostri uomini. Io mi appello, visto che abbiamo visto i presepi a basso, visto che la giornata è dedicata anche ai presepi, quindi uso anche un aggancio con i presepi che ci sono in giro per il paese per parlare di emigrazione legata a questi presepi. Per esempio, a proposito dei Segantini, abbiamo visto tanti presepi che hanno qualcosa che legano il discorso segantino al presepe. I Segantini che se ne andavano portando in spalla gli attrezzi per tagliare il bosco e il seon. E poi, a proposito di presepi, ce n'è un altro che forse avete visto, che ha un casco da minatore. Bene, io mi aggancio a questo e torno indietro nel tempo. Da metà 800 al 900, molti della Val Silisia sono partiti per l'America.
Sono stati chiamati dai primi che laggiù erano arrivati perché avevano trovato facilmente lavoro nelle miniere. Il lavoro era duro, ma la paga era buona ed era facile farsi assumere. E così in molti sono andati. Alcuni però si sono ammalati o sono morti in miniera. Io ricordo, quando dico ricordo, scusatemi, non è che lo ricordi perché l'ho vissuto, ma perché l'ho trovato. Ricordo un Pietro Mongiat Capricci, il cui nome è stato impresso in una lapide perché c'è stata una tragedia nel 1926 e per un crollo sono morti 51 miratori, tra cui anche lui. In Belgio? No, in Belgio, questa è in America, negli Stati Uniti. In Belgio c'è stata un'altra tragedia, sì, più recente quella però. Sai. Poi vi racconto una storia particolare, quella di una Maria Luigia di Colbareit. Perché è una storia particolare, legata sempre alla miniera? Maria Luigia sposa Tommaso Titolo di Ciampei e hanno un figlio. Tommaso, per dare un futuro migliore alla sua famiglia, emigra e va a lavorare in miniera, in America. Ma meno di un anno dopo la nascita del figlio muore lontano. 2 anni dopo, Maria Luigia si risposa con un altro giovane della nostra valle, Romolo Cassan. Anche lui parte per le miniere degli Stati Uniti, sperando in un po' di fortuna. Però anche lui, dopo pochi anni, perde la vita, lasciando alla vedova altri 2 figli da allevare. Per fortuna, con la generosità e l'affetto dei 2 fratelli della donna, Sante e Antonio, residenti da tempo in America, che la chiamano e la fanno arrivare da loro, dove può trovare la possibilità di dare un futuro migliore ai suoi figli. E a proposito di queste persone, per A volte ritornano, che ho nominato prima, ho incontrato Tony Titolo, nipote di Tommaso e di Luigia, che Luigia negli Stati Uniti poi viene chiamata Louise. È arrivato a Chievolis con il figlio nel 2012, è venuto in cerca di ricordi e radici e ha condiviso con me una scatola di preziose vecchie foto. Poi un'altra persona è venuta, Marie Luisetti, un'arzilla 90enne, nipote di quel Sante, il fratello della Luigia. È venuta nel 2019, 90 anni, con una vivacità enorme. È venuta con il figlio per scoprire Colbareit. Voleva sapere da dove era partito il suo nonno. E mi ha portato un bagaglio di ricordi e di informazioni sulla vita dei nonni e dei genitori negli States. Un altro è tornato, Chris Montera, nel 2014 visita Chievolis. Vuol conoscere il posto dove era nata la bisnonna Luigia, sorella della cieca. È un'altra Luigia questa. E anche qui c'è una storia molto bella. Questa Luigia, sorella della cieca, che molti qui a Chievolis si ricordano chi fosse. Luisa, secondogenita, era partita nel 1909 da bambina con la mamma per raggiungere il papà Pietro detto Calibu in Colorado, mentre la primogenita Amelia, la cieca, viene lasciata in paese per far compagnia alla nonna. Pensate un po'. Il tempo passa, Amelia cresce e si sposa. Difficile trovare soldi per un viaggio oltreoceano a quel tempo, quando bisognava faticare per trovare il pane. Dall'America arrivano pacchi aiuto, ma Amelia non rivedrà mai più i suoi genitori. E le 2 sorelle si rincontreranno solo da vecchie, negli anni 70, quando Luigia farà un viaggio in Italia. Una storia intricata e commovente che aveva stuzzicato la curiosità di Chris, spingendolo a venire a Chievolis. Continuando poi il discorso della miniera e degli emigranti,
Qualcuno dopo un po' di guadagni in miniera cerca altri mestieri meno pesanti, ce la fa e raggiunge una certa sicurezza economica. Mi piace perché mi viene in mente una foto che io ho visto, è una foto degli anni 50 della Berta Rovedo, una foto inviata ai parenti e in primo piano lei è parte a dei nuovi elettrodomestici per dimostrare con orgoglio ai suoi parenti che erano rimasti qua il benessere che era stato raggiunto. Molti di questi migranti che raggiungono un certo benessere chiedono e ottengono la cittadinanza. Alcuni addirittura combattono nelle file dei soldati americani durante la Prima e la Seconda Guerra Mondiale. Mogli e figli li raggiungono definitivamente nel nuovo mondo. I loro discendenti ora sono americani a tutti gli effetti. Un altro inserimento del mio A volte ritornano. Dal Canada, dei fratelli Tuneghin di Colbarei e Gelmo De Paoli, partiti bambini, sono tornati qualche anno fa per una breve visita. La nostalgia ogni tanto richiama la voglia di riallacciare i legami che però diventano sempre più rari con parenti e amici del passato. Gelmo mi condivide una foto che mi commuove. Mostra i suoi genitori anziani seduti assieme a lui e a suo figlio con un piccolo nipote in braccio sul divano della nuova casa in Canada. E sulla parete dietro è appesa una vecchia cornice con la grande foto dei nonni, portata dall'Italia come ricordo. Bene in vista, quasi come se fossero dei lari protettori della nuova vita. 5 generazioni, una rimasta in paese ma portata nel cuore e in un'immagine, un legame indelebile. Bene, per me questa foto spiega bene la parola radici. Abbiamo parlato di quelli che sono rimasti, però qualcuno anche ritorna dagli Stati Uniti. Rientrano definitivamente a casa. C'è chi in anni di duro lavoro è riuscito ad accumulare alcuni risparmi. Allora mi viene in mente Paolo Giovanni Contarin, il vecchio Pustin. È rientrato in paese e con oculatezza compra casa, prati e la concessione del servizio postale a Chievolis. Poi c'è chi invece rientra portando solo una fisarmonica da suonare, ma portando anche un po' di allegria con questa fisarmonica. Ed è questo, è il Moru, seduto sul muretto, si faceva sentire per tutto il paese. Oppure, come anche Laurincet, che è ritornato solo con un frac. Gli era rimasto perché aveva fatto il cameriere con quella divisa in un ristorante di lusso a New York. Ho un aneddoto simpatico su Laurincet. Laurincet sposa la Nina, una fidanzata che lo ha aspettato per più di 20 anni e abitava vicino alla piazzetta. Lui fa diversi lavoretti, indossando la famosa giacca a 2 code come la rondine. Certo, non c'è molto da scegliere nemmeno tra il vestiario a quel tempo. Perciò capita di sentire la gente che dice: sono un po' più inclinato, grazie. Guarda Laurincet che va a spandile dan con la sisila. Guarda, vedi Lorenzo che va a spargere le tame con la rondine. Ritorno ad agganciarmi ai presepi. Tra i presepi ce n'è uno che ricorda gli emigranti che raggiungevano l'America con un bastimento. Certo, per andare oltreoceano, sia nell'America del Nord che nell'America del Sud, si dovevano imbarcare. Molti andavano a Genova, molti addirittura andavano in Francia prima e si imbarcavano là. Ci sono emigranti che hanno puntato anche verso il Sud America. In Argentina, in Venezuela, in Brasile richiedevano manodopera.
Così molti sono partiti pieni di speranza per un lungo viaggio verso quell'orizzonte lontano. Anche qui molti rimangono, migliorano la loro vita, fanno crescere i figli e i discendenti in una nuova patria con una nuova lingua e nazionalità. Penso per esempio a tutti i figli maschi di Paoli dai Gambons sopra Redona. Le femmine sono rimaste a casa e tutti i figli sono partiti per l'Argentina e sono rimasti là. Poi, per a volte ritornano, invece, ho fatto un incontro speciale, 2 incontri. I fratelli Pedro e Daniel Canderan, che adesso vivono in Argentina, avevano il nonno Pietro, fratello di Piocciu, qualcuno qui ha sentito questo nome. E questo nonno era partito da Staligial con il loro papà ancora piccolo, bambino. Aveva ritrovato una vita nuova, un mondo diverso, una certa agiatezza, ma non avevano mai dimenticato le loro radici. Infatti raccontavano ai figli e ai nipoti le storie del nostro posto, di Staligial, del loro paese. Questi racconti del nonno e questi ricordi del papà hanno spinto prima Pedro nel 2014 e poi Daniel 2 mesi fa a tornare qui per cercare emozioni e incontri dal passato. Però anche qui in Sud America ci sono quelli che hanno trovato fortuna, ma anche quelli che purtroppo si sono persi o addirittura hanno perso la vita. Uno per tutti, che voglio ricordare, è Vincenzo Pietro Cupa. Era emigrato da giovanissimo in Germania, ma poi, con 3 piccoli figli sulle spalle da allevare, decide di tentar fortuna in Argentina. Parte con altri compaesani, arriva a Buenos Aires. Purtroppo, a pochi mesi dall'arrivo, precipita da un'impalcatura e muore. Ci riagganciamo di nuovo ai presepi. Ne avete visto uno dove ci sono delle matriosche e un treno che corre. Cosa vi viene in mente? La Russia. Eh sì, perché c'è anche chi è partito per la Russia. Durante la costruzione della Transiberiana, la nostra manodopera è stata richiesta. Ballar e cartelli, fratelli o intere famiglie si spostano fin laggiù. Poi ci sono i presepi che ci riportano ai tanti muratori e piastrellisti della valle. Nel primo, ma soprattutto nel secondo dopoguerra, l'esodo migratorio verso va verso Francia, Svizzera e Germania. Un'emigrazione stagionale, inizialmente di soli uomini, occupati prima come boscaioli e segantini e poi come muratori e piastrellisti. Appena possibile fanno arrivare anche le mogli, che trovano lavoro in fabbrica. A volte i figli vengono lasciati ai nonni a casa, soprattutto per quanto riguarda l'immigrazione in Svizzera, dove le leggi erano abbastanza severe. Poi, invece, appena è possibile, fanno arrivare anche le mogli che trovano... Poi, dopo aver risparmiato a sufficienza per costruirsi una casa, qualcuno decide di rientrare. In paese ci sono nuovi spiragli di lavoro, ci sono i cantieri delle dighe, ci sono nuove fabbriche nella pedemontana, c'è qualche speranza anche qui. E poi i figli sono diventati in età scolare e bisogna decidere o li teniamo e facciamo fare le scuole straniere o li riportiamo in Italia. E così più di qualcuno rientra. Invece per molti altri l'emigrazione in Europa è definitiva. Assumono la nuova cittadinanza, imparano bene la lingua, i figli crescono, studiano, lavorano nella nuova realtà. Relativamente vicini però questi emigranti in Europa, spesso
decidono di rientrare per le ferie. Così ogni estate si ritrovano con amici e parenti, si fanno i piccoli lavori di manutenzione della vecchia casa, si fa qualche corsa al mare, qualche bagno nella Silisia. Così, anche se pur per poco, il nostro piccolo borgo, i nostri piccoli borghi si riaprono, le finestre si spalancano e per i vicoli e per le piazze si sentono chiacchiere, risate e vociare di bambini. Sono quasi arrivata alla fine. Adesso vi voglio raccontare quello che Valerio mi ha lasciato. Valerio mi ha raccontato la storia dei suoi nonni. È una delle tante storie che si possono ascoltare in questa valle, ma è una storia come esempio di coraggio, di volontà e di forza morale della gente che è combattuta ma non sconfitta dalle avversità. Cerco di andare veloce, riuscite a... Vi ho stancato? Non lo so col tempo come sono. Allora, il nonno paterno di Valerio si chiamava Attilio e rimase orfano di entrambi i genitori all'età di 6 anni. E lui era il più vecchio di 3 figli, aveva altri 2 fratellini, uno dei quali aveva anche problemi. All'inizio è seguito dallo zio, però lo zio aveva già tanti figli per conto suo. Così a 9-10 anni, con altri, Attilio scendeva nella bassa friulana a lavorare presso i contadini, guadagnandosi il vitto per sopravvivere. Poi, per esempio, una delle cose che ricordava questo Attilio, ricordava un fattore di nome Marino. Anche questo Marino lo aveva trattato con gentilezza e comprensione ed era rimasto tanto nel cuore ad Attilio che ha rinnovato il nome assegnandolo al suo terzo figlio. È un esempio, quando noi a volte parliamo, pensiamo al passato come a persone rudi, a persone però ci sono esempi di bontà d'animo, di gentilezza che si ritrovano in tante parti, in tanti fatti. Attilio a 17 anni procurava da vivere anche ai fratelli, uno dei quali era disabile. Poi, appena ottenuto il passaporto, a 20 anni parte per la Germania come stagionale e faceva lo sliperan. Lavorava a cottimo per guadagnare di più e poter sostenere meglio la famiglia. Era analfabeta perché non aveva potuto frequentare la scuola, ma il compaesano Domenico Cassan, nelle pause lavorative, gli insegnò a leggere e a scrivere. Anche qui per me è un punto di valore, no? della generosità di queste persone, e sono cose che vanno ricordate. Ricordiamo sempre spesso le cose brutte, le inimicizie, ma ci sono dei fatti che ci danno un po' di speranza, ci rincuorano. Questo Domenico, più anziano, che insegna a leggere e scrivere a questo giovane che non aveva potuto imparare perché non era andato a scuola. Attilio torna a casa non d'inverno, ma d'estate per aiutare la moglie nella fienagione. Poi, con i soldi risparmiati, si costruisce una nuova casa più capiente per la sua famiglia. Dopo la Prima Guerra Mondiale, però, la strada dell'emigrazione la passa ai figli. Lui rimane a Inglagna. Si occupa dei lavori agricoli e fa il malgaro nel periodo estivo. Muore a 63 anni, ma aveva già assicurato alla sua numerosa famiglia una vita migliore di quella che era toccata a lui da bambino. Anche l'altro nonno ha una storia interessante, il nonno materno, Luigi, detto Luvigiu dalla Contarina. Luvigiu era figlio unico, perché il padre, partito prima della sua nascita, verso la Grecia, era andato a lavorare all'Istmo di Corinto, ma non fece più ritorno e non diede più notizie. Non si sa se è morto, nessuno ha avuto più notizie di lui.
Inizialmente lui e la mamma rimasero nella casa paterna, poi in seguito a debiti, successioni, dovettero trasferirsi in un'angusta abitazione. La madre non si perse d'animo, lavorò come bracciante agricola e riuscì a mandare il figlio a scuola fino alla terza elementare. A 14 anni Luigi cominciò a lavorare come manovale dai fratelli Cirpa, i Cartelli, che avevano un'impresa, e lì imparò a fare il muratore. A 17 anni emigrò in Austria e rientrò solo dopo 2 anni e con i soldi guadagnati riscattò la piccola casetta, acquistò alcuni terreni e una mucca accudita dalla madre con grande cura. Nel 1920, a 19 anni, provetto muratore, emigrò per la Francia. Ora mi fermo un attimo solo per fare una riflessione. Pensate all'età... E per raddrizzare. Avete sentito l'età di questo ragazzo? Ecco, possiamo un po'... sì, so che è un paragone un po' difficile, no? Ma se lo rapportiamo un po' con l'età dei nostri ragazzi di oggi, no? Questo ragazzo che a 17 anni parte... a 19 anni ha già fatto la casa per la mamma, cioè veramente sono degli esempi di quello che hanno lasciato a noi, perché come ho detto all'inizio, se noi siamo qui oggi lo dobbiamo a queste persone che hanno portato avanti in momenti difficili e ci hanno fatto arrivare a questi livelli. Costruì una casa dove si trasferì con la madre poco prima dello scoppio della Prima Guerra Mondiale. Fu arruolato nel corpo degli Alpini, combatté ad Ogna, venne ferito. Congedato nel 1917, rientrò a Inglagna e poco dopo si sposò. Alla fine della guerra riprese l'emigrazione stagionale in Francia, ma nel 1929 l'impresa francese per cui lavorava vinse un appalto per la costruzione di tratti ferroviari in Persia e in Turchia. Propose a Luigi di recarsi laggiù con la mansione di capocantiere e con una buona paga. L'offerta era allettante, ma bisognava convincere la moglie, ma soprattutto la mamma, a lasciarlo partire. Pensavano a quei paesi lontani e sconosciuti. Alla fine però lui ci riuscì. Così partì assieme a dei compaesani. È vero, e in effetti ci sono delle foto che lo mostrano insieme ad altri di Chievolis. Quindi più persone sono andate in quel periodo in Persia e in Turchia, posti che forse erano poco usuali all'immigrazione a quel tempo. Iniziò la sua nuova avventura in paesi tanto lontani e poco conosciuti. Non sempre gli fu facile organizzare il lavoro, perché impegnando manovalanza locale, con differente lingua, usi e cultura, non sempre era facile comprendersi. Però, trattando tutti con rispetto e con buone maniere, ottenne una collaborazione fattiva. I lavori in Persia e in Turchia durarono 7 anni e Luigi rientrò solo dopo questi 7 anni, nel 1937. I 2 figli che aveva lasciato bambini ora erano adolescenti. Però i soldi guadagnati gli consentirono una discreta agiatezza e poté far studiare anche i figli. Ma passati 5 mesi, probabilmente l'emigrazione era anche un richiamo, no? Passati 5 mesi decide di ripartire per la Persia. Però siamo vicini allo scoppio della Seconda Guerra Mondiale. Fu costretto a rimpatriare e lasciare là tutti i suoi guadagni, che non riuscì più a recuperare. A casa non rimase con le mani in mano. Fu uno dei promotori per la costruzione dell'acquedotto e della strada Chievolis-Inglagna. Ecco, questo è quello che mi ha raccontato Valerio e che ho voluto condividere con voi. Siamo quasi alla fine.
Chiedo scusa dei tantissimi che non sono riuscita a nominare. Le storie da raccontare sarebbero centinaia, ma io le vedo volare per tutta questa bella Val Silesia. Ritengo importante concludere con una domanda e con una riflessione. Mi è già stata un po' anticipata da Gregoris. E oggi si parla ancora di emigrazione? Di sicuro è limitata nei numeri e con motivazioni diverse, però basta pensare a quanti dei nostri giovani che dopo aver tanto studiato se ne vanno all'estero dove si sentono più apprezzati e gratificati anche economicamente. Poi, un'ultima riflessione, ricordare tutte queste sofferenze e le difficoltà affrontate dai nostri emigranti che scappavano dalla loro terra per sfuggire a fame e miseria, non può lasciarci indifferenti di fronte all'enorme problema odierno dell'immigrazione. Ma questa è un'altra storia. Voglio lasciarvi con questa bella intensa poesia degli anni 70 del carnico Leonardo Zanier. Las valises di un emigrant. No han pesors denti, ma speranza. E speranza las sus mans. Ma sol las primas voltas. Dopo il suo nom, emigrant, al diventa il suo mistir e all'impara che non va per vivi, ma per no morì. Grazie. Prima di far partire il video di una nostra amica pittrice che vive in Francia e i suoi genitori sono emigrati proprio nel periodo dopoguerra e lei sente tanto questa vicinanza al nostro paese. Questo legame, parla di legami nei suoi racconti, poi ve lo dirà lei, tra Francia e Chievolis proprio, che anche lei ama e sente casa sua. Non le rubo le parole, poi quando è in video vi racconterà. Anche i suoi quadri parlano veramente di questo legame tra la Francia e Chievolis. Mi chiamo Marie-Claire Mongiat, sposa Thomas e sono figlia di immigranti italiani. Mio papà Mario è andato via da Chievolis nel 1948, aveva 21 anni. Lui con altri compagni ha attraversato le Alpi a piedi per arrivare in Francia e per fare il segantino come tanti chievolani. Per quello che mi riguarda, sono nata in Francia nel 1959. Oggi, da quando sono stata in pensione, sono diventata pittrice professionale e attraverso il mio lavoro artistico intendo rendere un omaggio prima di tutto ai miei genitori che hanno superato tante difficoltà prima di essere integrati nella società francese, ma anche a tutti questi emigranti che hanno lasciato casa, moglie e figli per trovare un futuro che sembrava un po' migliore. Inoltre, attraverso la mia mamma, voglio portare alla luce tutte queste donne che durante l'assenza hanno portato tutto il peso della famiglia, della casa, con coraggio e abnegazione. Più che la questione della migrazione, interrogo la nozione di spostamento, di sradicamento e di radicamento, di separazione ma anche di sviluppo personale in una via di mezzo spesso scomoda, lontana dalle proprie radici. Metto in discussione la difficoltà di realizzarsi, di ancorarsi, perché quando sei emigrante sei bloccato tra due paesi, due lingue, due culture.
Attraverso la metafora del bucato steso, forte indicatore della cultura italiana, dipingo esseri impegnati in reti di fili, il filo del bucato appeso. L'idea è di mostrare i legami affettivi robusti che resistono tra le famiglie separate nonostante la distanza. Nelle mie opere dimostro tutta la tristezza della separazione. Il mio lavoro si chiama Legami e dietro queste parole ci sono due dimensioni su quelle voglio insistere. Ci sono i legami affettivi stretti, forti tra due famiglie, tutte le famiglie, ma anche i legami che impediscono, perché c'è molta difficoltà di essere un immigrante e anche figli di emigranti, perché il peso si trasferisce tra tutte le generazioni. Adesso vi lascio osservare un po' delle mie opere.